Ho fatto risparmiare 3.000 euro a un mio cliente. Ora ti spiego come. Michael, 3.000 euro sono tanti, ma com'è che ha fatto a risparmiarli? Timo, come ben sai, l'importazione dal Giappone è alle porte. Saremo lì a selezionare le migliori carpe koi per voi. Foto, dimensione, provenienza e prezzo. Tutto live. E voi da casa vostra potete decidere se preordinarla oppure no. Sarà come essere lì in Giappone con noi. Michael, dove sta il risparmio però? A me interessano solo questi. Innanzitutto col preordine hai direttamente un 15% di sconto. E se pagassi tutto subito? Se paghi tutto subito ti facciamo un ulteriore 15% di sconto. Quindi a conti fatti quel cliente lì ha speso 20.000 euro. Esatto, però con lo sconto del 15% in preordine in realtà ne ha spesi 17. Michael, però non mi hai detto dove le pubblichi queste foto. Le foto verranno pubblicate sulla nostra broadcast WhatsApp o sul canale WhatsApp. Per entrare scriveteci in DM, l'accesso è gratuito. Vi ricordiamo che il periodo di riferimento sarà dal 12 novembre al 23 novembre. Ragazzi, mettete il tasto follow per non perdere le dirette che faremo in Giappone. Noi ci vediamo al prossimo video.